Oggi in casa cuciniamo la cecina, pochissimi ingredienti, costo bassissimo, ma un risultato che può diventare un vero pasto completo e proteico se abbinato nella maniera corretta. Tanto che questo video fa parte della mia serie Legumi e cereali, la copia perfetta, in cui con semplici ingredienti facciamo dei pasti sani e appaganti. E alla fine soprattutto vedremo come fare il 5-5 livornese. Che cos'è? Seguimi alla fine e lo scoprirai, perché qui in cucina noi ci divertiamo sempre con ricette tutte da scoprire. Qui abbiamo 170 g di farina di ceci, 500 ml di acqua e 7 g di sale. Gli ingredienti sono tutti qua, più l'olio d'oliva che aggiungeremo dopo, per cui è importante la proporzione fra gli ingredienti. Te li lascio in descrizione già calcolata per teglie di varie dimensioni. Io utilizzerò questa che ha un diametro di 26 cm alla base. Versiamo l'acqua nel recipiente, aggiungiamo il sale e poi incorporiamo la farina di ceci. Mescoliamo bene con una frusta via via che la incorporiamo. Quando tutto è ben amalgamato, copriamo con un piatto e lasciamo riposare per almeno un'ora, meglio se di più. Preriscaldiamo il forno a 250 gradi non ventilato. Passato il tempo riprendiamo il nostro impasto, prendiamo la teglia e mettiamo abbondante olio d'oliva a coprire bene il fondo. Facciamolo arrivare dappertutto e spargiamolo bene con un pennello anche sui bordi in maniera che poi la cecina si stacchi bene. Infine versiamo l'impasto nella teglia e adesso inforniamo per circa 40 minuti. Dopo che è passato questo tempo, leviamo momentaneamente dal forno, avviciniamo sopra e facciamo gli ultimi 10 minuti a grill. Ci siamo, la nostra cecina è pronta. Stacchiamola dalla teglia. Bene, e poi trasferiamola sul tagliere. Senti com'è bella, crostosa. Ma alla fine che cos'è questo 5-5? A Livorno, dove la cecina si chiama torta, quando uno un tempo voleva un pasto economico e nutriente, ordinava 5 centesimi di lira di cecina, anzi torta, e 5 centesimi di pane. E quindi adesso qui abbiamo il pane, anche se non è esattamente quello che avrebbero usato a Livorno, e andiamoci a fare il nostro 5-5. Metto un attimo il pane in forno e mentre il pane si riscalda io mi faccio un assaggio di cecina così com'è, perché mi sembra veramente buonissima. La cecina chiama abbondante pepe. Pepe, cecina bella calda, spettacolo già così. Ok, il pane è caldo e farciamo con la nostra cecina. Abbondante pepe. E l'unico arricchimento che si può fare è con una fetta di melanzana. La cecina ce ne vuole sempre 2 strati e deve sempre uscire un po' dal bordo del panino. Mettiamola così, signori, ed ecco qua il 5-5, forse non proprio quello livornese, ma una cosa spettacolare.